È uno spettacolo a cui tengo moltissimo perché è lo spettacolo della mia vita. Racconta un sogno realizzato, e cioè quello di diventare amico del mio mito. Perché vorrei una vita pulita, come l'acqua di lacrime di un bambino la sera, una vita pulita come all'ultima ora dell'ultimo giorno di scuola, quando senti che lasci un amico, forse anche un amore lì, incollato a una sedia, ma quando esci ti accorgi che il mondo è diverso perché è già primavera, oh. Io non lo so quello che farò. Come lo racconto? Il mio mito è stato Lucio Dalla e negli anni di trasformismo iniziale lo interpretavo con una perizia che torno a mettere in teatro adesso. Perché a Milano in agosto, oltre a un gran caldo, c'è veramente tanta confusione. Scopro che, per esempio, anche lui ama molto i travestimenti, forse perché si sente buffo. Toccava qualcuno, una signora, e rideva, e toccava, sembrava lui il padrone. Siccome Lucio Dalla è di Bologna, io gli spettacoli ce l'ho in Toscana, dico, come si fa a fargli sapere? Ho fatto una serata in Toscana, ma ho fatto la fissione a Bologna. Il sogno realizzato addirittura è quasi inverosimile, perché Lucio Dalla sul finale della carriera è venuto a cantare gratuitamente alla Mostra della mia vita, che è quella che ho fatto alla Triennale Bovisa di Milano, e mentre dipingevo c'era Lucio Dalla che come amico e sostenitore cantava per me. Vedo un mare luccico di la fuoco del vento, una vecchia terrazza, un uovo di sorriso. Arriva Capodanno, dico, c'ho il telefonino di Lucio Dalla, gli faccio gli auguri. Come fai a fare gli auguri di Capodanno a uno che ha scritto l'anno che verrà? Dormo sull'erba, ho molti amici intorno a me, innamorati in Piazza Grande dei loro guai. Questo è un po' il senso del perché ho messo su questo spettacolo. Poi, nello specifico, sono andato a reinterpretare le canzoni migliori del suo passato, anche quelle inedite, meno conosciute, fino a quelle più famose, in un omaggio che in qualche modo ringrazia Lucio Dalla ad avermi stimolato solo con la sua esistenza in tutta la mia carriera.